Buongiorno a tutti. Ieri sono andata a Como a fare una passeggiata in centro sul lungolago, quindi oggi vorrei farvi rivedere il percorso che ho fatto, farvi vedere alcuni video che ho fatto e raccontarvi un po' la mia giornata. Buongiorno a tutti. Oggi stiamo andando a Como. Non è la giornata ideale, è abbastanza grigio, uggioso, è un po' brutto, però non volevo sprecare questa giornata stando in casa e facendo niente, quindi ho deciso di obbligarmi ad uscire, ad andare a Como, perché è da tanto che non vado a Como, e vedere un po' il lago, le montagne, e vi porterò a fare una passeggiata a Como, magari a mangiare un gelato, perché non fa mai abbastanza freddo per un gelato. La giornata non era fantastica, come potete vedere, c'era molta nebbia, era molto umido e era tutto grigio, tutto coperto dalle nuvole, e nel pomeriggio ha anche iniziato un pochino a piovere, a piovigginare, ma questo non mi ha fermata. Ero comunque lì fuori e non ero sola, c'era tantissima gente. La cosa che mi ha fatto piacere è che tutti indossavano la mascherina, nonostante fossimo all'esterno, tutti avevano la mascherina, quindi questo è molto positivo. E c'erano davvero tante persone, nonostante il tempo, nonostante il freddo. Questa è una passerella che c'è in mezzo al lago, ma molto vicino al centro, e non mi è esattamente chiaro perché ci sia, solo per fare una passeggiata lungo il lago e in mezzo al lago. Ai lati di questa passerella è pieno di barche, ci sono tantissime barche private ma anche utilizzate per fare delle gite in barca, o sono alcuni anche dei traghetti che portano le persone a fare il giro del lago. Come potete vedere non si vede niente. In teoria qui davanti ci dovrebbero essere le montagne, ma non si vede nulla perché è tutto immerso nella nebbia. In un certo senso è anche affascinante vedere Como in questo modo. Io ho visto Como in tutti i modi possibili, quindi per me è anche affascinante vederla così, un po' con la nebbia, la foschia, è un po' romantico in un certo senso. Ecco, in teoria lì in mezzo ci dovrebbe essere una funivia. Si può prendere la funivia per salire sulla montagna e avere un panorama, una visuale del lago, della città dall'alto. La cosa che mi diverte di queste barche è che hanno tutte un nome, ovviamente, e potete vedere qui ci sono dei nomi un po' particolari. Ci sono alcune barche legate dai nomi di uccelli come grifone, civetta, e altre barche legate da nomi di personaggi dei Promessi Sposi, che è un romanzo molto famoso italiano. Renzo, Lucia, l'Innominato, quindi è anche simpatico scegliere il nome della barca. E questi sì, sono dei traghetti, sono delle barche usate per fare il giro turistico del lago. Questo campo di erba che ho ripreso, l'ho ripreso perché mi ricordo che quando andavo all'università a Como, quando c'era una bella giornata, c'era il sole, faceva più o meno caldo, quindi anche in primavera, ad aprile magari, venivamo sempre su questo strato di erba, su questo prato d'erba, per sederci lì, per sdraiarci e studiare o semplicemente chiacchierare, magari pranzare lì. Era molto rilassante, mi piaceva, era sempre pieno di gente, di persone. Questo è il centro di Como. Quando si pensa a Como generalmente si pensa a questo centro della città,
perché c'è questa chiesa chiamata la Cattedrale di Santa Maria Assunta, o anche chiamata il Duomo di Como. È molto bello, ma vi consiglio di visitarlo in inverno, perché in inverno c'è questa tradizione di proiettare sulla chiesa, sul broletto, in questa piazza, delle luci, delle immagini come dei video, delle decorazioni natalizie, ed è bellissima, molto romantico, molto affascinante, quindi vi consiglio di visitare Como in inverno durante il periodo natalizio. E queste sono le vie tipiche di Como, quindi sono delle viette strette con queste case ai lati, e in basso ci sono tutti i negozi. Quindi vedete tutte queste architetture, l'architettura è bellissima, secondo me è molto bello passeggiare a Como, andare lungo queste vie, vedere queste case, e c'è sempre una chiesa che spicca, che esce fuori. E sì, la giornata non era fantastica perché era molto grigia, ma con una bella giornata di sole è anche possibile vedere i bei colori di queste case. Poi ho cercato di andare a vedere la mia università, perché la mia università è in realtà una basilica, era una basilica di Sant'Abbondio. Era molto bello per me andare nella mia università perché era bello fare lezione in un luogo così, quindi un luogo un po' piccolo. E mi ricordo che l'unico lato negativo, l'unico neo di tutto ciò è che faceva sempre molto freddo, quindi questo essere una basilica fatta con questi materiali, con il marmo, faceva sì che in estate fosse perfetto, perché comunque rinfrescava, ma era comunque sempre un po' umido, e in inverno era terribile, non si scaldava mai, sempre freddissimo. Ha ufficialmente iniziato a piovigginare, a piovere, quindi torniamo a casa adesso. Vorrei in realtà un secondo gelato, mi farebbe molto piacere avere un altro gelato, ma penso che sia abbastanza. Questa era la mia piccola passeggiata, la mia piccola fuga a Como in una giornata libera, ma un po' uggiosa, un po' grigia e triste. Grazie per aver guardato questo video, spero che vi sia piaciuto fare una passeggiata insieme a me a Como. Spero che la prossima volta che andrò la giornata sarà un po' più soleggiata, ci sarà un po' più di luce e di sole, così vi farò vedere anche Como con il sole. Ci rivediamo la prossima volta. Ciao!